Esiste una Toyota rarissima che sembra un clone dell'iconico Hammer H1. È il Toyota Mega Cruiser. Prodotto tra il 1996 e il 2001, questo gigante giapponese è lungo oltre 5 metri e monta un motore turbo diesel da 153 cavalli. Progettato per il fuoristrada estremo, offre comfort e spazio per 5 persone e dettagli di alta qualità. Pensato solo per il mercato giapponese, è stato realizzato in pochissimi esemplari. Oggi è un pezzo da collezione super ricercato. Chi lo conosceva?